No shopping a Milano Fazzu shopping caminano a passo lento Pissan babbila e ripiedi d'indurne Gesù allegri sonatori tutti i giorni Ed artisti travestuti a monumento Giuseppe Verdi con n'abito d'argento E Dante, chi l'è vicino, chi sta fermo a stiento Ferrari e Lamborghini pronte in partenza Rompanti e più famostra di potenza Vitrine che strabuccano in ricchizza E fulla appariscente d'allegrizza Traso d'ranno un negozio di gioielli Con marmi in terra e rivistuti i pelle Che tempo giusto pi cumpirà i regali Che a passi lunghi arriva allo Natale Ma come a duobbo A rumienzo d'ororogge e di gimelli D'rana vitrina, china e luci tutta quanta M'ammaliano a cussi viecchi e misirelle Trissordi i deciliri dopo cinquanta Li piglio d'indra a mano pinno spinno E li sbatto pinni sendero londinno Lavanti e a riete me l'abbia scordate Catante su ormai l'anni già passati Mi parlano di un paese che muo è nato Che non si abbassa più su spiche e aratro E che ha spersa a gente tosta e combattiva Ma campa di finanza creativa Mi contano di un tempo assai lontano Che ancora non aveva visto Milano E che ogni passaggio in cielo da aeroplano Signavate a bocca aperta Stenienna a mano Assorto d'indra questi miei pensieri Pi' come stiamo oggi con frontadieri Vio viene vicino una commessa Che ha presentato i regali così impressa Ma su parole che ciò manco sento Perché io mo' pienso a quando Cucchi di decilire era condiento